Buonasera cari telespettatori, ben ritrovati con noi, con i nostri numerosi ospiti. Il tema di quest'oggi è estremamente interessante, intrigante e credo che riguardi indistintamente tutti quanti voi. Parliamo finalmente, a grande richiesta, del mercato immobiliare, del valore e del bene casa, un bene straordinario per noi italiani, e soprattutto nella regione del Veneto come sono andate le cose 2025, che proiezioni si possono indicativamente fare per il 2026 e soprattutto quando si acquista casa. Perché è così importante e sempre più aumenta la normativa, più aumentano le difficoltà, diventa determinante rivolgersi a un professionista del settore. Lo abbiamo ripetuto più e più volte, non tutti possiamo sapere di tutto e gli inghippi nelle compravendite ma anche nelle locazioni ci possono essere sempre. Parliamo di agenti immobiliari, parliamo di un lavoro molto significativo e di grande professionalità. FIAIP Monitora, un osservatorio che è stato realizzato da FIAIP Veneto, ma anche nelle varie territoriali, quindi provinciali dei vari territori. Quindi uno spaccato della realtà delle compravendite reali che si sono svolte, capendo i valori a seconda del tipo di immobile, di zona e un po' il mercato come è andato. Questo può essere particolarmente significativo. Allora vi presento i nostri numerosi interlocutori, perché tante sono le province, quindi incominciamo dal presidente regionale Gianluca Savoia. Grazie di essere qui con noi. Grazie a voi per l'invito. Abbiamo Gianluca Basso, che è il delegato FIAIP Monitora della Regione del Veneto, grazie anche a lei. Grazie per l'invito. Franca Penner, delegata FIAIP Monitora di Padova. Buongiorno. Sabina Bittante, delegata FIAIP Monitora di Treviso. Buongiorno. Grazie anche a lei. Barbara Lorenzoni, delegata FIAIP Monitora di Verona. Buongiorno, grazie dell'invito. Jimmy Bortolami, delegato FIAIP Monitora di Venezia. Buongiorno. E poi Luciano Zanini, delegato FIAIP Monitora di Vicenza. Grazie dell'invito. Poi daranno il posto a Rodolfo Rota, delegato FIAIP Monitora di Belluno, e a Matteo Prudenziati, che è il presidente di FIAIP Rovigo. Tutti i territori rappresentati, quindi un plauso perché ci hanno raggiunto da tutto il Veneto, non è cosa di poco conto, è vero Presidente? Grande partecipazione e grande professionalità. Direi di sì, la partecipazione dei nostri delegati provinciali che abbiamo fortemente voluto per dare rappresentanza significativa ai singoli territori. Allora, questo osservatorio del mercato immobiliare del Veneto, che cos'è? Allora, guardi, per esempio, proprio spiegarlo a chi ci ascolta. Assolutamente. Faccia sottolineare anzitutto come presidente regionale il valore strategico di FIAIP Monitora, quindi l'osservatorio immobiliare ideato già da qualche anno da FIAIP regionale e nazionale, che diventa uno strumento sempre più fondamentale sia per la categoria che per la collettività. Quindi è sia per gli addetti ai lavori, cosa molto importante, un punto di riferimento, ma anche per tutti quanti noi potenziali acquirenti o venditori. Assolutamente corretta la sua affermazione. FIAIP da sempre vuole tutelare e valorizzare la professione dell'agente immobiliare, quindi creare questo sistema strutturato di dati certi significa comunque poi avere una trasparenza, un'affidabilità e una determinazione concreta sul mercato. Mercato che vede a questo punto tre segmenti di confronto: la categoria stessa, quindi gli agenti immobiliari, le istituzioni e la comunità. Per l'agente immobiliare sicuramente il FIAIP Monitora diventa uno strumento essenziale perché è in grado di poter dare ai nostri associati dei dati certi, dei dati che permettono anche di riconoscere in anticipo i trend del mercato stesso e quindi di avere quella forma di trasparenza assoluta comunque con l'interlocutore, sia istituzionale che evidentemente cliente inteso poi consumatore finale. Con le istituzioni sta diventando sempre più uno strumento di efficacia perché ci permette di dialogare con fermezza con comuni, con regioni, con camere di commercio e con tutti gli operatori economici in generale. E questo è un significato importante per la nostra categoria perché ci permette anche di avere quel lustro che meritiamo fra le altre e che comunque ci conduce anche a poter parlare in un modo autorevole. Infine, per la collettività in generale, permette all'agente immobiliare che utilizza FIAIP Monitora di poter accedere a dei dati che sono significativi in un mercato
che a volte è incerto anche nella preparazione dei dati stessi, in modo tale di poter essere coinvolto poi in un dialogo sicuramente preciso con la parte acquirente o con la parte venditrice, per poter dare a loro poi la tranquillità di fare una compravendita con gli indicatori di un sistema che è di trasparenza e di affidabilità. Chi ci ascolta si porrà senza dubbio la domanda: ma questi numeri, che poi parleremo anche di numeri per esempio, da dove vengono? Chi li dà? Cioè, quindi dietro che cosa c'è? Dietro queste transazioni? Dietro c'è un mondo di rilevatori, ovvero di agenti immobiliari che dedicano molto del loro tempo per poter cercare sul mercato quelli che sono gli indicatori più precisi possibili rispetto anche, ed è qui il punto strategico, all'esperienza che l'agente immobiliare ha sul mercato. Perché vede, quindi ci sono delle variabili. Ci sono delle variabili perché, dicevo, chi meglio dell'agente immobiliare può dare questi numeri? Noi i numeri li possiamo vedere in tante situazioni, perché poi ci sono osservatori vari, c'è l'OMI, quindi ci sono anche altri strumenti, però noi riteniamo che il lavoro che stiamo facendo, che è un lavoro molto proficuo e molto attento, ci faccia la differenza, perché c'è alle spalle tutta una verifica di operatori che quotidianamente sono sul mercato. Perfetto, dopo torniamo anche su questi aspetti. Volevo sentire un attimo, lei che è delegata anche alla comunicazione e quindi ha un po' una panoramica generale. Certo. Questo 2025 come si potrebbe classificare? Come è andato sostanzialmente nella regione del Veneto? Allora, intanto ringrazio tutti i colleghi presenti, perché hanno fatto veramente un lavoro molto importante, perché la rilevazione dei dati considerati, tra l'altro dati veri, non dati presunti. Un'opera titanica. È stata esattamente un'opera titanica, bravissima. Il Veneto è andato bene nel 25, perché comunque siamo passati da 127.000 a 134.000 transazioni globali, questo è comunque dato da OMI, quindi Agenzia delle Entrate, quindi con una crescita del circa 5%. Questo dà un'idea di un Veneto che sta camminando bene, non sta correndo, non sta neanche arrancando, ma sta dando quella stabilità che il mercato negli ultimi anni ha voluto anche. Quindi parliamo di un Veneto solido, di un Veneto che ha delle fondamenta ben precise, e che, se le situazioni di accesso al credito e finanziamenti continuano a rimanere quelle che sono in quindi quest'ultimo... i famosi tassi di interesse che... C'è stato un momento effettivamente che ci ha fatto anche dubitare su quelli che potevano essere le tenute del mercato delle vendite o meno. Certo. Invece la regione, con ovviamente sfaccettature diverse provincia per provincia, ha risposto molto bene, dando comunque un dato consolidato, un 5% in più è un bel dato. Consideriamo anche comunque che siamo in un momento di aumento di costi di costruzione, di prezzi, ovviamente di prezzi di vendita, quindi una ristrutturazione ormai è più onerosa di magari qualche anno fa, però mantengono comunque questi dati di crescita e di consolidamento che ci fanno ben sperare per un 2026. Ecco, lei ha parlato di ristrutturazione eccetera, secondo la vostra analisi i cittadini, gli acquirenti, i venditori sono più attenti rispetto al passato? Perché siamo stati bombardati, il Veneto è stato particolarmente attento, perché sono regioni, con tutto il rispetto parlando, che non hanno tenuto conto tanto di questi aspetti, bombardati da notizie di classi energetiche, di coibentazione, di ristrutturazione, di risparmio energetico, di un sacco di cose che sono costose, però fanno la vita e la morte del tuo immobile. Certo. E questo lo sappiamo. Secondo lei c'è questa tensione? Si è maturata? L'avete riscontrata? Ma noi abbiamo rilevato un mercato molto selettivo sotto questo punto di vista, perché effettivamente o si cerca l'immobile nuovo, quindi la classe A4, o si cerca un immobile da ristrutturare che ovviamente dovrà avere un prezzo calcolato su quello che è poi il costo della ristrutturazione, perché l'attenzione è posta sull'efficienza sicuramente, perché efficienza non vuol dire solo risparmio energetico, ma vuol dire anche qualità dell'abitare. Ecco, lei sta dicendo 2 o 3 paroline che fanno venire i brividi, nel senso che se una persona che ci sta ascoltando, la signora Maria della situazione, che il suo appartamento anni 70, tipico immobile anni 70, non siamo nel centro di Milano dove sarebbe new e fantastico, e non l'ha ristrutturato
ristrutturato, dice non lo ristrutturo perché lo vendo, prenderò la stesso che se lo ristrutturassi. Lei da questo mi fa capire che non è così. Non è così, non è così, perché comunque un immobile da ristrutturare, noi lo rileviamo anche molto bene, poi i miei colleghi ne parleranno magari in maniera più approfondita, rileviamo il prezzo dell'immobile da ristrutturare in buone condizioni, in ottime condizioni e nuovo, dando dei valori precisi e che sono, ovviamente tengono conto di tutti quelli che sono questi aspetti di cui abbiamo parlato. La signora Maria che ha una casa degli anni 70 con i vetri semplici, con mancanze di coibentazioni di qualsiasi tipo, non potrà pensare di vendere il suo immobile al prezzo a cui lo vende il costruttore, che per costruire quella casa in classe A4 ha speso delle migliaia di euro. Questo è molto importante. Sì. Ci sono differenze, poi andremo a capirle nello spaccato territoriale, tra zone e zone? Quindi ci sono delle diversità? Allora, c'è una tendenza generalizzata per tutte le province a quella che è la rivalutazione della periferia o comunque dei comuni dell'Interland. Perché? Perché probabilmente si sta cercando sempre un po' l'effetto post-Covid, no? Di case che abbiano degli spazi più grandi, che abbiano delle parti esterne, e ovviamente la periferia o comunque i comuni della provincia possono dare rispetto a quella che è la città. Questa è abbastanza generalizzata, io almeno da quello che ho visto dai dati presentati dai colleghi, è un po' per tutto il Veneto. Questo è una considerazione che bisogna assolutamente fare e di cui tenerne conto. Quindi ci sono delle realtà provinciali che vi hanno colpito? Diciamo che esempi. Per quanto riguarda i dati quella che ha colpito molto è stata Padova. Padova ha avuto questo esploso incredibile della provincia con di dati di vendita che raggiungono addirittura il 12,3-12,4% in più rispetto al 2024, per cui una provincia che ha lavorato molto bene rispetto al capoluogo, che comunque poi nell'insieme ha tenuto un'ottima prestazione. Ci sono ovviamente dei paesi in cui, cioè delle province in cui magari i prezzi sono notoriamente più abbordabili, possono essere quelli di Rovigo, quelli di Belluno, però devo dire centro. Che tendenzialmente sono anche queste province che, nonostante abbiano un mercato più ristretto, hanno fatto dei numeri veramente molto interessanti. Però Belluno ha avuto anche tutto il lancio Olimpiadi. Ne ho parlato con il collega di Belluno, non sono molto convinti che l'effetto Olimpiadi si sia sentito così tanto, si è sentito più che altro la costruzione di nuovi edifici che mancavano nella città e che questi hanno portato ovviamente a un incremento. Sì. Questo benedetto nuovo, e dopo andremo a toccarlo. Certo. Proprio una battuta poi prima di passare ai territoriali. Ma io l'ho detto in esordio, voglio avere un conforto da lei se è così, perché sappiamo che comunque l'attività professionale che viene svolta da un mediatore deve essere riconosciuta, ci sono delle percentuali, delle provvigioni che vengono date, perché è un lavoro che è impegnativo, non è soltanto aprire la porta di casa e farla vedere, c'è tutto un lavoro dietro mostruoso, parliamo di adeguamenti normativi, di regolarità catastali, è una cosa che vengono i brividi a pensiero. Quindi quanto è importante che voi facciate formazione, essere professionisti e riconoscere un professionista, perché? Allora noi di FIAIP usiamo una frase che ci ricorre spesso: chi si forma si informa e chi non si informa si ferma, nel senso che il nostro è un lavoro che sembrerebbe legato a una chiave, a un'apertura di una porta e semplicemente a una visita spiegando questo è il soggiorno, questa è la camera, ma credo che tutti possano capire in che locali siamo della casa, e questa diciamo è la parte più divertente e la meno onerosa tra l'altro delle nostre attività. Le nostre attività poi intanto partono da quella che è proprio la determinazione dei valori di una casa. Quindi ecco perché questo è importante. Questo è importantissimo, perché noi adesso stiamo definendo quello che è il valore corretto di un immobile che, come giustamente il nostro presidente regionale Gianluca Savoia diceva, non è cosa da poco, perché è avere la contezza di ciò che stiamo vendendo. Di conseguenza il nostro lavoro poi diventa molto importante, legato alla consiglio che si dà a un cliente. Infatti volevo arrivare a questo, cioè fidarsi perché sai che è un professionista serio, perché questo è molto importante, cioè quando mi rivolgo a un professionista mi aspetto che mi risolva e mi dia un consiglio
scevro da altri condizionamenti, insomma. Il consiglio deve essere come quello che come l'operatore finanziario dà un consiglio al suo consulente per le azioni o le obbligazioni che deve comprare. Noi abbiamo il dovere professionale e morale di consigliare un nostro cliente anche davanti a un immobile di cui lui può innamorarsi, e di dire: guarda che le criticità possono essere queste, le positività possono essere queste, senza aspettarci una provvigione finale, ma quella di fare un lavoro in maniera corretta. So che su questo voi battete tantissimo. Allora entriamo a gamba dritta su Padova, partiamo subito su Padova, poi torneremo anche su questi aspetti etici che non sono di poco conto, Presidente. Com'è andata Padova? Ha già accennato, però sì, c'è tanto uno spaccato, ci sono elementi interessanti. Sì, direi di sì. Allora, per Padova è stato un anno molto interessante, perché abbiamo avuto una crescita generale del 7,7%, siamo una crescita maggiore nella provincia, diciamo che il capoluogo ha avuto un attimo una flessione, ma non così importante da dover determinare, dover sottolineare qualcosa di diverso. Padova è una città molto interessante, abbiamo sicuramente il capoluogo dove l'università per noi è molto trainante, e dobbiamo ricordare che abbiamo 75.000 studenti che frequentano Padova, di cui 11.000 internazionali. Questo per noi è veramente un elemento trainante, perché oggi lo studente, i genitori, l'investimento, le giovani coppie ci portano un mercato, parlo di centro storico, interessante. Quando parliamo di provincia, come diceva il collega, abbiamo avuto questo exploit della provincia. Pensiamo sia sicuramente una questione di spazi. Infatti stavo pensando quanto conta la maltratura dell'immobile, perché in genere uno che acquista vuole stare un po' meglio, certo, visto che abbiamo tutta un'annata in cui le case, anzi le case tendono ad essere piccolette, dai. Esatto, perché allora le case nuove, lo sappiamo, hanno metrature diverse dalle case degli anni 60, degli anni 70. Questo però ha fatto sì che la nostra provincia cresca, perché oggi chi cerca casa, la famiglia media che cerca casa, cerca di poter dare degli spazi ai propri figli, alla propria famiglia. È disposta a spendere di più? Allora, abbiamo notato che sicuramente, parliamo sempre fuori dal centro storico, perché il centro storico ha un po' una connotazione a sé. Esattamente. E sono disposti a spendere di più quando trovano delle cose nuove, pronte. Eccolo là. Perché? Perché comunque diciamo che tu vedi una cosa e sai che non puoi avere sorprese. Oggi comprare un immobile da ristrutturare, forse qui mi riallaccio un po' al centro storico, ha delle prerogative completamente diverse. Ci sono elementi aleatori, insomma. Esatto, perché il tempo, perché quanto mi costa, perché sarà così, dove arriverò nell'acquisto e nella ristrutturazione totale. Volevo chiedere una cosa, ci sono delle zone, se si può dire, che vi hanno sorpreso, l'hanno sorpresa rispetto ad altre? Sì, esattamente. Allora, abbiamo notato delle zone dentro la cintura, parliamo per esempio dell'Arcella. L'Arcella, che se uno dice no, ma l'Arcella per noi è stato un quartiere molto trainante per il mercato padovano. Per noi è stato molto inaspettato, ok? Poi quando usciamo Albignasego con le sue infrastrutture, con la facilità nel raggiungimento della città, anche Albignasego ha avuto dei numeri molto interessanti. Abano Terme, altro comune interessante che è cresciuto molto, ma anche possiamo parlare delle zone di Selvazzano. La nostra provincia è molto ampia, infatti quando parliamo di prezzi medi di mercato della provincia parliamo intorno ai 2000. Sul nuovo o sull'ottimo, sul nuovo, sul ristrutturato. Se parliamo di immobili
Sempre nella provincia, però no, quello che volevo dire, mi scusi, era che quando uno acquista un immobile in provincia può trovare degli immobili che vanno, ma una media di 1.700 euro, arrivano anche a 2.300, 2.500 euro. Se uno pensa qualche tempo fa era una cosa che se ci pensava era irraggiungibile, oggi invece abbiamo delle medie di mercato molto rilevanti. Rilevanti. Solo una cosa, poi andiamo subito in pubblicità, ultima domanda. Il padovano che ci ascolta e dice sì, ma se io non voglio fare l'investimento, ho bisogno di una casa di transito perché sono abbastanza giovane o perché non ho tanti soldi, o sono anziano, cerco un piano terra però non voglio spendere tanto, dove potrebbe andare? Beh, la prima cintura urbana ci cintura aiuta. urbana. Ok, quindi valutare queste cose, questi aspetti qui sono Certo. rilevanti. Allora, lasciamo un attimo in sospeso, ma c'è ancora tanto da dire, abbiamo tanti territori da analizzare, quindi pochi secondi di pubblicità, ritorniamo insieme.